Lasciamo stare, facciamo una barzetta che mi vergogno a dirla No, la sono portata da casa, ho detto Paola, quando la vedo gliela dico Però mi vergogno perché una barzetta veramente non si può raccontare, non si può sentire Ne raccontare e ne sentire E che barzelletta è? Sei pronta? Pericolosa, reggete però Due indiani dietro al cespuglio Oh, mi hanno colpito Dove, dimmi dove E dove indica la freccia, cretino Non so, scusa, ma delle volte c'ho queste cose che non si riescono Carina, carina Si può dire, si può dire, si può fare Senti, in questo periodo che si fa? Di tutto, di tutto, facciamo le cose carine Siamo fatti le cose carine, tutti i locali di Roma carini Però si può fare pubblicità, si possono dire Certo, dillo, dillo, che ti veniamo a vedere Storico, Re per una notte, su, Re per una notte, locale storico di Roma Ormai come si fa a non andare per una notte alla Magliano, eccezionale C'ho serata 17, che è sabato Sabato 17, serata sabato 17, Re per una notte Lo dico, Coenzo Schiavone, tutti quanti Mi faccio pure pubblicità, guardate che No, però bello, venite che ci divertiamo Ma poi tu sei bravo, sei bravo Grazie, grazie, grazie tante Grazie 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 Grazie